perfetto, non si attende.
La prima cosa che controllo è che il chip unistraibile non sia danneggiato. Non era in corto, per questo riposizioniamolo e verifichiamo il circuito. Ora andremo a controllare la limitazione alla sfida, togliamo prima il ponte, poi i connettori e infine i due finali. Ora togliamo il ponte e controlliamo quanto arriva il connettore a fianco. Solo il ponte che era buono, il circuito segnala ancora il forte. Verificando le piste di corte che si informano in anni. Sostituì i due, comunque non funzionava, nonostante non ci fosse più il corto, così decido di sostituire anche l'IRE.